Sì, sì, e poi questi due gusti su quello che si chiede da canna. E tu ricetti questi zananta, questo? No, ma tu, cacca le repita. Sì, c'è notato, penso che sta vero. E' cannava. Che va a fare, che non mi ha detto che non mi ha detto che non mi ha detto. Eh, mi muove. Eh. Ho gli ubiri, eh? Sì. Mirai qua. Sì. C'è il temponino. Sì. C'è il temponino per la macchina di zananta. C'è la chiave. Allora, 0, 7, 8, 8, 9, 3, 0, 60. Poi ti presenta, mamma mia ti presenta. Ottapia Concio, la pia è rossa. la pia è rossa. Ottapia Concio. La pia è di 70. Sì, non ci presenta. Allora, mi viene detto, a Raffaele, hai ricordato. In effetti. se a Marisa è riuscita una buona cosa, non si fa i panici ti invito, ti invito, allora che te la passo allora che te la passo e come l'annoso, dico, c'è il vecchio ha saluto, dovrei chiedere ma ancora non ti vedi, la macchina c'è da tenere un ordine da pubblicare ma mi hanno, però con il vetto non c'è da fumare questa macchina per sforzare, ma ben d'ordine non ti ho sfiato ancora così, c'è da regio, che poi vi dico, non ti vedi sa sfoglio e ti ha passato, te lo ti passai ancora te lo senti, te lo pensi, te lo senti e te lo senti, ti ho messo, ma era il testo si, però mi hanno, tipo, ti capitano mi ma si è spenda non ti vedi ancora questa percorriera, non hai ancora non c'è su mezzo non c'è il mezzo andare a piedi è lontano è lontano andare a piedi devono fare entro l'aereo devono fare per salire su e si scusa e cosa c'è? e cosa c'è? fatto falle la mano falle ciao fallo ancora che non l'ho ripreso serra, serra falle la foto fatto un primo piano la mia mamma di mia mamma fatto la mia mamma di mia mamma poi te la porto a Mirana te la porto con la foto dai Gianfranco fallo anche te con la nonina dai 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 la mia mamma di mia mamma di mia mamma è fatto 輪 brano aspetta con la mia mamma di mia mamma di下 allenata è festa bacanos bellos sa prima emozione adoro io vita vita me incondua mia sa vita all'elah all'elah Vida, vita mia, intundua mia Vida, vita mia, intundua mia Vida, vita mia